Marco, in pista! No, tu, Mattia! Finiste! Più forte apprezzate, più cantano! No, tu, Mattia! No, tu, Mattia! Sì! Appena finito di ballare i latinoamericani, ricordo. Marvino! Marvino, testo, classificato ai campionati italiani del 2012. Appena ricevuto dal Comitato regionale della Federazione Italiana da Anto Scortiva una bosta di studio. Appena finito di ballare i latinoamericani, ricordo. Appena ricevuto dal Comitato regionale. Davidele e neall e sta Ele. Appena évidemment! Grazie a tutti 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 Marco Bravo Marco Grazie a tutti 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 Grazie a tutti